Siete tutti responsabili di quanto è stato scoperto Non uscirete mai più vive da questa tomba Ti porteremo a Siviglia, nella piazza Grande E lì sarai bruciata viva, dinanzi a tutta la città Ricordati che non ho tempo da perdere, quindi parla senza pensarci sopra Altrimenti ti torturerò secondo le regole e tu le conosci benissimo La morte è poca cosa I vostri peccati non possono essere puniti con la morte, ci vuole altro No, no, basta, no Ah, ah Sì, è lei!